Inizia l'attività di cantante nella seconda metà degli anni Sessanta, e da soli 15 anni vince la IV edizione della Sei Giorni della Canzone, che non le procura alcun contratto discografico. Continua a partecipare a festival minori e ad esibirsi in vari locali finché, dopo la partecipazione al festival di Castrocaro viene scoperta dal maestro Aldo Buonoccore ed, incide nel 1972, con lo pseudonimo Zita, un 45 giri contenente i brani si fa così e tanti auguri. Per la Cipiti, il brano principale viene riproposto nel 1976 con un breve filmato, all'interno del film Stangata in famiglia di Franco Nucci con Lino Banfi, Marisa Merlini e Isabella Biaggini. Partecipa al festival di Sanremo 1975 con Il Ragioniere, scritta dallo stesso Buonoccore con il testo di Claudio Celli, ex componente del quartetto Radar. Il 45 giri che la contiene entra in classifica in Italia, fino al sedicesimo posto, e viene pubblicato anche in Svizzera, Germania e Austria, dopo altre incisioni. Alla fine del decennio, la Folzini lascia l'attività.